Un altro applauso, forza all'organizzazione di questa bellissima festa. Grazie ragazzi. Allora, quanta non altre, e così possiamo fare tutto quello che vogliamo. Voi mi chiedetevi che se voglio vedere. Manca uno, è vero, è la verità. Voi dovete chiedermi delle canzoni perché se io posso accontentarvi, io lo voglio accontentare. E caspita, ho fatto tante mesi di aerei, insomma, quante miseria ho fatto? Signor, come sapete che è successo? Che io l'aereo non l'avevo mai preso, vi giuro. E guardate il modo che è successo, è uscito il mio nome in aereo, pieno di cinesi, giapponesi, come italiano. Meno male se tu la signora vicino a me, che ci insegno in uno spicco e uno spacco, no? Che faccio a mano, per non capire. Signori, quando le ciance cominciamo a cantare, ma faccio tutte così lo scopriamo, come ho fatto cavolo. Scusate se metto questo qua e vi comincio a cantare delle canzoni che voi forse non li sentite da molto e molto tempo. Ascoltate, è successo. Mi dispiace. Oh, brava signora, no, è bello perché mi sembra brava partita, se ne può dire, perché qua un concerto finisce più tardi. Finisce alle 10 il concerto, signori, Voglio dare tutto il valore, signori, veramente. Vi voglio dare tutto, veramente, tutto. Pure i vestiti non voglierò. Allora, signore, vedete qua. Questa è la signora che ha fatto la cassetta quella sera, perché lui fa ascoltare la Rai che non la cavolo dall'alto, Signor, sai, prova un po', oh, grazie signora, siete molto gentile e io questa cassetta vi metterò anche il nome, così quando verrò e manderò il mio video nuovo con le altre cose che ho fatto, ci sarà anche il vostro nome nel titolo di coda, va bene? Grazie signora. Signora, applauso signora. Grazie. Voi non sapete quante cose queste cose, va bene? Grazie. Maestro, lasciamoci un applauso al maestro, forza signori. Grazie. Ascoltate bene le parole di questa canzone. Sono tutte dedicate per voi e per tutte le napoletane che state qua, per tutti quanti, per tutti gli italiani. Grazie. Tutta gente non diceva, che non si chiama
va avanti. Io qualche cosa l'altra volta pure nel teatro sono fatto, diciamo, qualche barzelletta, però non mi è parso normale perché voi non mi conoscete ancora, adesso forse mi conoscete un pochettino in più perché abbiamo fatto già qualche spettacolo, già mi avete visto cantare. Vi posso assicurare una cosa importante, il mio calore, la mia forza di quella sera siete stati veramente voi, perché io veramente stavo malissimo, mi dovete credere, vi giuro, non ce la facevo proprio, eppure voi mi avete dato il coraggio e la forza di portare avanti 2 concerti e questa è una cosa che ne sa c'è assai. Ci siamo là, sai, forse che non è sport, non si può fare. Ma non sono sport perché sono solo, un pochettino spinto, se poi vi fa piacere io vi faccio ridere tranquillamente, però ve lo dico da adesso, se voi non me ne sentite io me la faccio. Me la faccio? Allora io la recito pure, poi dopo andiamo alle canzoni allegre, facciamo una allegra e 2 classiche, una allegra e 2 classiche. Allora. 2 gay si trovano a Napoli. Uè Gianna, come stai? Pasquale, che dici? Anche là che si sta? Pasquale, stasera a me per non fare. Sono stato a Piazza Pedrovini e io non sapevo, ma non è nata la verità proprio. E che succede? Niente, c'è stato un signore con che sta a posto. Sono che succede? Che è successo? È successo che io mi scendo 1000 centimetri e io tenevo solo 300 metri e quindi 3 centimetri quando avete visto curate poi a trovare si incontrano questi 2 che dopo 4-5 giorni Pasquale si sa che è successo? Niente, io tenevo 500.000 lire su di un tecnico amico in questo posto e vedete che sta posto che succede? Niente, la verità proprio ci sono appartato un po' sotto un portone ha preso una signora che stava facendo era venuto un portone e ha preso tutte cose e come ha fatto la macchina se tenevo solo 500.000 lire? Stai facendo il cammino? Andiamo avanti con
Che